Come? Proprio mo? Che c'è? Dal primo momento che t'ho vista, mi sono innamorata di te. Ma va a te, non fai un scemo. Ma va a te, non fai un scemo. Ma va a te, non fai un scemo. Diciotto, ti devo parlare. Dopo? No, ora. Una cosa importante. E allora? Peppino Cavallo, ti voglio dare un consiglio. Rosita Flores non è tettina. E perché? Perché tu non sei nessuno, sei un morto di fame. E a te che te non porto? Lo vuoi proprio sapere? Quella ragazza mi interessa personalmente. Pure a me interessa? Senti, Pecciotto, se hai voglia di una femmina, vattene al porto e trovate una bottana. Anzi, te la pago io. È proprio qua che ti aspettavo. Sei venuto al gioco mio. Ma Ralf Moresco non si sporca la mano con un fetoso come te. Ma Ralf Moresco non si sporca la mano con un pezzo. Oh! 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 Oh, no. Oh, no. Oh, no. Scusa, scusa, scusa. Gesù, che paliatone che ti hanno fatto, sti pietze fotienti, sti delinguenti. Papì, sei diventata una mummia, non puo parlare, però mi senti? Allora senti, nemmeno io la posso vedere quel Ralf, io lo odio. A me mi piaci tu, io ti voglio bene, mi sono ammurata di te. Eppure io ti voglio bene, coro mia. Ma che imbruglione. Ah, tu qua stavi? E ridevi pure? Mentre io parlavo con questo faraone. Rosy. Batemme, non ti avvicinare, non mi toccai. Ma io ti voglio bene, io ti voglio bene, caro. E' sovistà. Amore mio. E' sovistà. Per la cosa, n'ai un lato e sol. Se ne puse, che un pello in me, un sole mio, o sombronze a te, o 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 te. Ma che fai, Chiagno? E perché? Sono fatte miei. E non me lo puoi dire? Ho proprio sapeo. E io ti dico. Ma tu ci piensi, con centinaia di ammiratori che tenghio. Proprio d'occhio brutto me dovevo namurà. D'occhio fottente. D'occhio presuntuosa. Occhio ignorante. Non morte fam. Senz'arte non parte. Ma allora non sei contenta. Ma che hai capito? Chiagno perché so' contenta. e non mi ha capito che so' contenta. Vi... Ne...